Qual è la differenza tra benigno e maligno? Benigni e maligni sono due termini medici usati per descrivere le crescite anormali nel corpo. Le crescite benigne sono tumori localizzati che mancano dei tratti aggressivi dei tumori cancerosi, anche se non sono così innocui come potrebbe suggerire benigni. I tumori maligni sono crescite pericolose classificate come cancerose. Comprendere la differenza tra benigno e maligno è importante per i pazienti che ricevono risultati di biopsie e altre procedure mediche. Diverse caratteristiche possono essere osservate in una crescita maligna. Il tumore generalmente cresce estremamente rapidamente. Invaderà rapidamente i tessuti circostanti, il che rende difficile la rimozione perché le cellule cancerose possono essere lasciate indietro da un chirurgo che non riesce a trovare i margini della crescita. Infine, una crescita maligna può diffondersi ad altre aree del corpo in un processo noto come metastatizzazione, attraverso il sistema linfatico. Le crescite benigne sono localizzate. Non invadono i tessuti circostanti e non possono metastatizzare. Di solito sono curabili con la chirurgia e mentre possono crescere abbastanza grandi, la loro crescita è in definitiva limitata. Tuttavia, questo non significa che le crescite benigne non siano pericolose. Possono crescere abbastanza grandi da esercitare pressioni sugli organi o creare ostruzioni. Le crescite benigne sono anche capaci di trasformarsi in maligne. Gli approcci al trattamento per le crescite benigne e maligne variano a seconda di dove si trovano le crescite e che tipo di crescita sono. Per le crescite sia benigne che maligne, la chirurgia per rimuovere la crescita è un'opzione. In caso di escrescenze benigne, il trattamento chirurgico può essere sufficiente, con qualche monitoraggio in futuro per i segni dei cambiamenti cellulari. Le crescite maligne possono anche essere trattate con chemioterapia, radiazioni e altri mezzi. In laboratorio, un tecnico può determinare la differenza tra crescita benigna e maligna guardando al microscopio. Il tecnico determina quali tipi di cellule sono coinvolte e documenta queste e altre informazioni utili in un rapporto esaminato dal medico del paziente. I test di laboratorio sono un passo importante nell'affrontare una crescita anormale perché determinano il corso del trattamento. Crescite benigne e maligne possono verificarsi in persone di tutte le età. A volte si sviluppano in risposta a variazioni genetiche o fattori ambientali. In altri casi, sembrano verificarsi spontaneamente, senza una chiara causa per alcuni tipi di crescita. Essere attenti ai cambiamenti fisici è importante sia per i pazienti che per i medici, al fine di consentire loro di identificare le crescite il prima possibile. Il trattamento ritardato può avere conseguenze pericolose per alcuni tipi di crescita benigna e per la maggior parte delle escrescenze maligne.